a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Allora, oggi vi ho portati in questa radura appena fuori dal bosco dove vengo solitamente, e poi davanti a me abbiamo ulivi, abbiamo il lago di Garda laggiù in fondo in lontananza, perché oggi iniziamo a parlare di bushcraft e bushcrafting. Quindi di cosa si tratta? Perché parlare di bushcraft? Intanto devo essere sincero, la colpa è di Filippo. Filippo ha insistito, è un caro amico, se anche un amico recente, ha insistito affinché mi dice: Armando, con la tua esperienza, perché ci parli solo dei coltelli, non ci parli del bushcraft, anche se in realtà qualche video ve l'avevo già proposto, come farsi la posata come col coltello, o come prepararsi una fiocina a 3 punte, a 4 punte, poi è indifferente. E quindi oggi sono venuto a vedere qualche location qua vicino al bosco in maniera che ci sia più luce, perché inizieremo a parlare di bushcraft. Oggi vedrete poco, più che altro parleremo, perché? Perché cosa intendiamo noi per bushcraft? Bushcraft è inteso costruire con le proprie mani quello che ciò ci necessita per vivere all'aria aperta nel bosco, in questo caso nel bosco, in campagna, anche nel deserto se fosse possibile. Quindi con le proprie mani costruire quegli attrezzi, quelle cose che ci servono per vivere o sopravvivere in un determinato ambiente. Tenendo presente anche le caratteristiche dell'Italia, cioè l'Italia, voi sapete bene, che è un posto particolare dove ci sono più che altro divieti per fare molte cose, divieti per fare la maggior parte delle cose. Il bushcraft, come lo intendo io, è un bushcraft che va fatto leggeri, non bisogna portarsi tanto peso. Spesso vedo gente che mi ha anche contattato, a cui cerco di dare dei consigli per quella che è la mia esperienza, portarsi dietro chili e chili di attrezzatura per magari star via una giornata o star via un paio di giorni al massimo. Quindi di cosa parlerò in questa, chiamiamola, edizione bushcraft di Ermanno? Parlerò di cose semplici, di cose che si possono fare semplicemente, di cose che però sono essenziali per il bushcraft, essenziali per le uscite, di come muoversi appunto leggeri, di come non spendere soldi per prendersi per esempio delle razioni, per esempio la Decathlon, che costano magari un botto e poi non sono neanche così soddisfacenti al palato. Quindi quali alternative prendere, come farsi in casa determinate cose, quindi autoprodursi delle cose da portarsi, e quali possono essere le tecniche semplici e di base con le quali noi possiamo fare del buon bushcraft senza partire sovraccaricati di cose. Questa è la mia intenzione. Spiegherò anche qualcosina di primo soccorso. Voi sapete, se non lo sapete, perché qualcuno lo sa di quelli che mi seguono, altri no, ho fatto tanti anni servizio ambulanza, quindi vi spiegherò alcune tecniche di base, perché è molto importante sapersi arrangiare nelle tecniche di base, come ad esempio utilizzare il telo triangolare, che è uno dei presidi meno, meno pensati dalla gente comune, ma uno dei presidi che può darci più utilizzo, più sostegno possibile nelle nostre uscite di bushcraft in caso di slogatura, frattura, tamponare un'emorragia, delle scoriazioni. E quindi conosceremo bene questo telo triangolare e l'uso della coperta termica. Non intendo farvi cose approfondite, in quanto già su YouTube o comunque su internet trovate dei corsi molto specializzati, molto approfonditi, anche di gente più brava di me o più preparata di me. Quindi parleremo di quelle tecniche di base che però mi hanno già aiutato a parare il sedere, come si dice in italiano,
o a salvare la ghirba a qualcuno. Per fortuna io fino ad oggi, e facciamo gli scongiuri, non ne ho avuto bisogno, però ho aiutato più di qualcuno che ho trovato in difficoltà in giro per i boschi, in giro per le montagne. Spesso e volentieri, come dicevamo prima, usciamo con tanta attrezzatura. Io per le uscite quotidiane di un giorno, sia da solo che con Olli o in compagnia di qualche altro bipede umano, vado in giro con una sacca di questo genere o come si può chiamare un monospalla. Più spesso se no utilizzo anche uno zainetto molto leggero, perché il monospalla se si utilizza per tragitti molto lunghi da fare a piedi può dare fastidio. Però per esempio questo è un monospalla che noi possiamo utilizzare sia su una spalla che sull'altra, non è un monospalla che obbliga a tenerlo da una parte ben precisa. Un'altra cosa ovviamente che non ci deve mancare è il nostro coltello, perché magari abbiamo bisogno di farci un picchetto, oppure come in questo caso ho recuperato una canna, visto che siamo in un ambiente vicino al lago e le canne si trovano anche in collina, possiamo prepararci, avete visto, una piccola lancia in questo caso per pescare un invertebrato, per pescare un pesce se c'è una pozza d'acqua, o per un piccolo animaletto, una piccola lancia che noi possiamo subito trasformare anche in un arpione a 3 o 4 razze, cioè a 3 o 4 punte. Molte sono le cose che possiamo imparare. Questa punta può diventare anche la punta di un nostro picchetto, nel quale poi noi andremo a ancorare il nostro, eccolo qua, dove noi poi potremo andare a ancorare il nostro paracord, oppure può diventare il sostegno di una pentola, il sostegno di un accessorio, oppure ci può essere legato il contrappeso di un'amaca. Cioè noi possiamo fare moltissime di queste cose semplicemente con coltello e un piccolo backpack, chiamiamolo così, è una piccola sacca. Non abbiamo bisogno di uscire con migliaia di euro e soprattutto con decine di chili di attrezzatura. Quando noi poi dobbiamo appunto districarci in un bosco, abbiamo la difficoltà di avere anche il peso della nostra attrezzatura a bordo. Come sapete io non sono un fan poi del batoning o di altre tecniche che però potremo vedere in questo compendio sul bushcraft, ma comunque vi insegnerò anche dei metodi alternativi. Cercherò di trasmettervi quella che è la mia esperienza nel modo più semplice e immediato, e soprattutto vedrete che non serve essere dei Rambo piuttosto che essere dei grandi escursionisti per imparare a fare qualcosa di base nel bosco, nel campo, in montagna o dove voi volete andare. Spero di aver compreso un po' tutto. Quindi il bushcraft è la possibilità di cavarsela in un bosco, in un campo, in montagna, costruendosi quello che ci necessita. Ovviamente un minimo di attrezzatura ci servirà. Abbiamo detto il nostro coltello fidato, che può essere delle dimensioni che volete. Io preferisco coltelli piccoli, 9, 8, 9, 10 cm di lama massimo, e vi spiegherò e vi farò vedere perché li preferisco. Se avete bisogno di fare grossi lavori di campo, cosa che in Italia è molto difficile perché sapete che nella maggior parte dei boschi è vietato accendere i fuochi, nella maggior parte dei boschi è vietato toccare il verde pubblico, e anche se fosse verde privato molte piante sono sotto tutela, quindi cercare di fare quello che si può, magari portandosi anche un segaccio pieghevole e o una piccola accetta. Vedremo un po' tutto questo, vedremo come prepararci qualcosa di caldo e di buono, anche non bruciando della legna. Vi ho incuriositi? Spero di sì. Ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno. Ciao!